Per realizzare le nostre palline avremo bisogno di un uncinetto da 3, un paio di forbici, un ago da lana che adesso non ho qui a portata di mano, ma comunque ci servirà alla fine, una sfera di polistirolo da 60 mm o 6 cm, quindi la stessa cosa. In mancanza di questa sfera di polistirolo potete anche utilizzare delle palline di Natale anonime, quindi che avete e volete semplicemente rivestire delle palline che avete a casa. Come filato io sto usando il Chuck della Tessiland, ovviamente io ho qui tutti i colori, ora vi faccio vedere tutti i miei bei gomitolini colorati, però non riesco a farvi vedere per ogni colore l'etichetta perché le ho tolte insomma dal gomitolo. L'unica cosa che per i colori vabbè, questo è il modo che io utilizzo per conservarmi etichette e porzioncine di filato, in modo che se passa del tempo, insomma, e se finisco proprio tutto il gomitolo, ho un riferimento, quindi sia come codice, in questo caso il nome del colore e il pezzettino di filato. Ora iniziamo e man mano che cambio colore nella lavorazione vi indico poi quello che andiamo a utilizzare. Il lavoro che andremo a fare adesso in questo video sarà quello di andare a completare il rivestimento di questa pallina. Io una metà l'ho già eseguita, assieme faremo l'altra metà, perché questo lavoro non è altro che fare due pezzi e poi unirli assieme al centro. Il primo passaggio sarà quello di fare il cerchio magico con 12 punti bassi, quindi andremo a formare il centro della nostra lavorazione. Io sto usando sempre, come vi ho detto, il Chuck, eccolo qui, e quello che trovate nel sito, la dicitura che trovate è questo qui, Chuck unito rosso. Questi sono gomitoli da 100 grammi e si lavorano con il 2, 2,5, ma io in questo caso lo sto lavorando con l'uncinetto numero 3. Quindi prendiamo il filato rosso, facciamo un cerchio magico e facciamo i nostri 12 punti bassi. Ho realizzato i miei 12 punti bassi all'interno del cerchio. Ora chiudo il cerchio, quindi tiro il cappiolino, vado a chiudere il cerchio, taglio il filato non troppo corto e tiro il filo, e questo sarà il centro della mia lavorazione. Il prossimo giro lo vado ad eseguire con il verde acqua ed è questo, il verde acqua. Quindi cambiamo filato, prendiamo il verde. Nel secondo giro devo andare a fare un aumento per ogni punto basso che io ho realizzato. Ora che cosa faccio? Per non avere sul rovescio tutte le codine nello stesso posto, ma voglio che si vadano a distribuire su tutto il lavoro, io inizio qualche punto prima di dove ho affrancato il filo. Quindi mi infilo qui con l'uncinetto, prendo il filato del colore che devo andare a utilizzare ed inizio a fare due punti bassi, quindi fermo il filo con una catenella, qui dentro faccio due punti bassi, quindi 1 e 2, e per ogni punto basso vado a fare due punti bassi, quindi vado a raddoppiare il numero delle maglie che ho, dei punti che ho nel cerchio. In questo caso io, una volta che arrivo qui, cerco di lavorare assieme ai punti bassi che sto facendo la cordina del filato che ho utilizzato precedentemente, in modo che non resta quella cosa antiestetica dietro e posso andarla a tagliare poi con tranquillità. Quindi per il secondo giro dobbiamo andare a fare due punti bassi per ogni punto basso. 2. Terminato anche questo giro, taglio il filo, mi vado a chiudere
tutto il mio cerchietto e ho di nuovo il cambio di colore, quindi come per questo giro inizio qualche punto prima. Il prossimo giro nel mio caso l'ho eseguito col giallo ed il giallo è esattamente color giallo, se lo cercate, sempre il ciak. Quindi mi aggancio qualche punto prima del nodino che ho eseguito, chiudo con una catenella e vado a eseguire due punti bassi, un punto basso. Per questo giro, che è il terzo, farò un punto basso e poi nel successivo due punti bassi, quindi sono degli aumenti alternati, per cui un punto basso, nel prossimo punto due punti bassi, punto basso, due punti bassi e così fino alla fine. Quindi vado, alterno un aumento, un punto sì e un punto no. Ho terminato il giro col giallo, adesso mi trovo al quarto giro. Infilo l'uncinetto sempre qualche maglia prima della codina e in questo caso vado ad utilizzare il lilla chiaro e la dicitura sull'etichetta è proprio lilla chiaro, eccola qui. Adesso il quarto giro mi dice che devo fare un punto alto su ogni punto, quindi non devo andare a fare aumenti, ma lavorare le stesse maglie, però vado a far crescere il lavoro in larghezza. Quindi aggancio il mio filo, io faccio sempre nel mio solito modo, quindi questo è il mio primo punto alto e vado a fare un punto alto su ogni punto alto, su ogni maglia bassa sottostante, arrivando fino alla fine. Cerco sempre, dove è possibile, di andare a lavorare la codina all'interno della lavorazione, in modo che poi mi basta solo tagliare questi fili che ho dietro, perché capisco che a parte lo spreco c'è anche poi il lavoro di andare a sistemare tutto l'interno, insomma tutto il retro del lavoro, anche se questo viene all'interno della pallina, ma poi con il tempo qualche codina potrebbe uscire. Quindi, come dico sempre, anche sul retro il lavoro deve essere abbastanza pulito fin dove è possibile. Quindi andiamo a fare un giro di punti alti su tutto il cerchietto. Non vi preoccupate se non è perfetto, se non resta rigido, perché poi man mano cresce la lavorazione e si sistema. Allora, il prossimo giro utilizziamo il color turchese ed è proprio indicato come color turchese sul sito e sull'etichetta. Quindi in questo caso andiamo a fare un punto basso su ogni punto basso. Io inizio sempre come ho fatto qualche punto prima di dove ho agganciato l'altro giro, quindi entro, mi fermo con una catenella, faccio il mio punto basso e quindi vado a fare un punto basso su ogni punto basso per tutto il giro. Allora, quindi per questo giro prendiamo di nuovo il rosso che abbiamo utilizzato all'inizio, ci agganciamo sempre qualche punto prima del nodino precedente, catenella per agganciare il filo, facciamo due punti bassi, quindi 1, 2, tra questo punto e questo andiamo all'inizio del qui dove abbiamo il viola, quindi entriamo con l'uncinetto sul giallo, entriamo con l'uncinetto, agganciamo il filo e chiudiamo con un punto basso e continuiamo. Quindi 1, 2, entriamo nel giallo, agganciamo il filo, oppela, e chiudiamo con un punto basso. Qui il lavoro continua a
a torcere, quindi a essere ondulato, ma poi si sistema tutto con il giro delle diminuzioni. Quindi facciamo questo lavoro, questi due punti bassi e un punto basso allungato, quindi nel giro del giallo, per tutto il giro. Terminato il settimo giro, ora andiamo a fare l'ottavo giro e facciamo una serie di punti bassi su tutti i punti bassi, quindi con il giallo agganciamo il filo sempre con una catenella e iniziamo a fare i nostri punti bassi, punto su punto, senza aumenti e senza nulla. Cerchiamo sempre di andare a nascondere la codina del giro precedente sotto, in modo che siamo più facilitati quando andiamo poi a pulire, tra virgolette, il nostro lavoro sul retro. Quindi facciamo un giro di punti bassi. Terminato il settimo giro con un giro di punti bassi, adesso andremo a diminuire, quindi lavoreremo una maglia bassa, scusate il telefono, una maglia bassa, ne saltiamo una e andiamo nel punto successivo, quindi lavoreremo una maglia sì e una no, in modo da andare a restringere tutto il nostro lavoro e così gli daremo quella forma incurvata che poi andrà ad aderire perfettamente alla pallina. Quindi ecco qui, ecco perché dicevo che poi tutto l'ondulato del lavoro andrà a scomparire con questo giro di diminuzioni. Quindi salto una maglia, entro nella successiva, salto una maglia, entro nella successiva e così per tutto il giro. Terminato l'ottavo giro, non faccio altro che andare a fare un punto basso all'interno di questi buchini che si sono formati. Quindi andrò a fare solo un giro di punto basso. Quindi per ogni forellino che io trovo qui che si è formato con le diminuzioni, andrò a fare una maglia bassa. Tutto questo sino alla fine del giro. Terminato il mio giro, taglio il filo, faccio una catenella per affrancare ed ho finito il mio secondo pezzo. Ora non faccio altro che mettermi sul rovescio, quindi capovolgo il mio lavoro. Se il cerchio magico si è allentato lo vado a stringere un poco e vado a tagliare tutte le mie codine, perché ho avuto prima l'accortezza di lavorarle all'interno dei giri successivi quando c'è stato il cambio di colore, quindi è tutto ben fermo. L'unica cosa, cerco di tagliarli perché altrimenti mi daranno spessore una volta che andrò a mettere il pezzo sulla pallina di polistirolo. Una cosa che volevo consigliarvi, certo poi per chi vuole, io tutte queste codine non le taglio, io solitamente tutti gli avanzi di lana, tutti questi pezzetti non li butto, anche se sono eccessivamente piccoli così, perché li lavoro poi con la lana cardata, con i lavori in cardatura, cioè in feltrimento, e vengono delle cose abbastanza interessanti. Al limite poi vi farò vedere che tipo di lavoro faccio. Quindi vado a togliermi tutte le mie codine e le ripongo nel mio sacchettino. Ora, una volta che io ho terminato la codina finale, io non la taglio, questa la vado a inserire direttamente dentro a tutta la lavorazione. Prendo la mia pallina, se voi vedete, allora le palline in polistirolo hanno un piccolo segnetto qui a metà, una piccola riga dove segna esattamente la metà della pallina. Quindi io vado a inserire la mia lavorazione nella pallina e con degli spilli la vado a fermare proprio su questo bordo. Tutto attorno. Questo mi serve anche come prova, perché se voi voleste cambiare punti di lavorazione, perché non è che dovete necessariamente farlo con questi punti, potete anche poi andare a misurare la pallina e vedere se effettivamente
i vostri due pezzi sono giusti. Questa l'avevo lasciata tutta la notte qui all'interno della pallina, quindi ha preso all'esterno della pallina, ha preso completamente forma, però io adesso vado a mettere due spillini in modo che quando vado a chiudere non si muove. Se volete fare un lavoro anche ancora più preciso, cercate di mettere questi punti allungati in corrispondenza dei punti allungati dell'altro pezzo sopra, perché poi sarà carino vedere. Una volta che avete terminato potete cucirlo o ad ago o cucire con l'uncinetto. Allora, a me piace molto di più la cucitura all'uncinetto, cioè la chiusura all'uncinetto, che sarebbe questa. Io qui ho finito con un giro di bianco e ho cucito col rosso, e dà anche una bella decorazione tutto attorno. In questo caso io voglio andare a bloccare, quindi a cucire i miei due pezzi con il rosso, quindi faccio un cappiolino e lo metto sull'uncinetto. Ora cerco di avvicinare un po' per farvi vedere bene. Allora, entro con il mio cappiolino all'interno di un punto e all'interno del punto proprio sopra mi aggancio con il filo. Non è proprio semplicissimo adesso da farvelo vedere, e vado a fermare il filato con il quale sto andando a cucire. Questo lo metto in mezzo in modo, o altrimenti lo metto dietro e poi lo andrò a fermare dopo. Allora, un attimo, non si è visto bene. Allora, per cucire io sto utilizzando il rosso, mi infilo in un punto sotto, mi infilo prendendo tutto il punto sopra, aggancio il filato con il quale voglio andare a chiudere, entro e chiudo con una catenella, così. In questo modo io ho agganciato il mio filo. Ora che cosa faccio? Entro in un punto, nell'altro, mi aggancio, esco da quest'altra parte e rientro nel cappiolino. Punto sotto, punto sopra, aggancio il filo, arrivo da questa parte ed entro nel cappiolino. Quindi punto sotto, punto sopra, mi aggancio ed entro. Se non tirate troppo il filo quando andate a fare questo lavoro, quindi quando andate a infilare il cappio dentro a quello che avete già sull'uncinetto, non dovete tirare, perché così viene proprio un lavoro pulito, morbido, e vi facilita anche il passaggio sull'altro punto. Io tendo più, quando faccio questo tipo di lavoro, a muovere la pallina piuttosto che a muovere l'uncinetto. Quindi entro sotto, entro sopra, mi aggancio e continuo così su tutta la circonferenza, quindi punto su punto. Questa sarà la nostra piccola decorazione, che poi alla fine è anche la cucitura della nostra pallina. Allora, ho terminato tutta la cucitura, tolgo tutti gli spilli che avevo. Adesso mi incontro con la codina iniziale, quindi mi vado a chiudere la cucitura, quindi prendo il punto iniziale e lo vado ad agganciare a quello finale, così. Prendo la codina che avevo dall'inizio, il filato che mi arriva dal gomitolo non lo vado a tagliare e faccio semplicemente delle catenelle. 2, 3, 4, fin dove mi arriva il filato del cappiolino lo lavoro e poi continuo. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Io faccio 10 catenelle e mi vado a riagganciare dentro al primo punto bassissimo,
taglio il filo, quindi chiudo la mia catenella ed ora ho questi due cappiolini, no, questo cappiolino, che non faccio altro che andarlo a nascondere all'interno della lavorazione con un ago. Quindi questa è una cosa che potete tranquillamente fare senza che io ve la faccia vedere. E questa è la nostra pallina. Ovviamente se volete poi metterla sull'altro senso, ovvero se qui non volete, se non volete agganciarla qui sopra, proprio allontano un pochino. Se non volete agganciarla qui sopra, qui andrete a chiudere, nascondere le codine e andrete a fare un cappiolino oppure a mettere proprio il gancino e metterla nel verso in cui più gradite. Allora io ne ho fatte diverse, però quelle che mi sono rimaste finora sono questa qui che ha questa lavorazione con il punto allungato, questi invece che è solo punto basso, quindi un pochino più come posso dire, aderisce molto di più alla pallina, quindi è proprio completamente sferica. Poi ho fatto questa invece dove ho seguito comunque sempre lo schema, cioè sempre gli aumenti. Se voi avete visto ci sono dei giri in cui si devono fare degli aumenti. L'importante è seguire questa sequenza di lavorazione. Sono sempre 8-9 giri all'incirca, a seconda che voi facciate poi dei punti alti, perché se fate dei punti alti ripetuti più volte, come altezza magari ci state con 1 o 2 giri in meno. L'unica cosa, ecco, che questa viene un pochino più cicciottella, quindi non è liscia e sferica come questa a seconda dei vostri gusti. Tutte e tre queste palline sono state fatte con la stessa sequenza di aumenti, quindi perché qua è la cosa importante è dove aumentare e quanti giri e in quanti giri. Se poi volete fare invece una pallina di un unico colore, c'è una sola cosa da fare. Ora sposto queste. Io ne sto facendo una completamente rossa perché poi l'andrò a decorare con altre cose, magari ve la farò vedere in seguito. L'unica cosa, nel giro dove io vi dico di andare a lavorare, nel giro delle diminuzioni, dove io vi dico di lavorare uno sì e uno no, dovete lavorare una maglia e poi andare a fare una diminuzione. Quindi prendere 2 maglie basse e lavorarle assieme, perché altrimenti quel tipo di lavorazione lì con lavorando una maglia sì una maglia no vi porta ad avere poi dei buchini e sotto si vede il bianco della pallina, almeno che voi non la coloriate, e allora in quel caso è un altro discorso. Il procedimento altrimenti è lo stesso, quindi il numero di aumenti è lo stesso, il numero iniziale è lo stesso, l'unica accortezza, se volete, sta proprio nel fare attenzione nell'ultimo giro del punto, l'ottavo giro, quindi quando lavoriamo un punto sì un punto no, poi si chiude e si aggancia per come la si vuole. Spero di esservi stata utile, mi auguro che un po' di colore ci porti un pochino di buon umore. Io solitamente non lavoro con i filati colorati, però devo dire che a parte proprio a rilassare il lavoro a crochet in sé, avere dei colori credo che sia anche, tra virgolette, terapeutico, no? Ci porta anche un pochino di buon umore. Se vi è piaciuto mi lasciate un like, altrimenti non fa nulla. Se vi iscrivete e attivate la campanella sarete poi aggiornati per i video successivi. Ci vediamo alla prossima. Ciao!